e poi la richiamo io ce l'ho spiegato dietro tutto io ce l'ho piano piano io voglio dire non è finita ma io che ho capito ma io che ho capito non mi metto ma io che ho capito non mi metto non sono il bicchiato non sono il bicchiato alta definizione esatto è il bicchiato